Dio pane bianco, voglio Maria Solepolli o in diretta? Silenzio voglio No, è quello che... Marie mi ha ammazzato Marie Non sapevo che era veterano Io gioco solo veterano Oh me la sono lasciata Porca di quella Si, si, si la mimetica Fanculo, la mimetica, oro Fanculo, non riuscivo a fare un sanguinario Porca troia Eh, una puttana Abbiamo cambiato spawn Dio, ecco che ho perso il lancio I rifornimenti, porca ma Mi sono fatto una cazzia lasciata per fare il Il coso La quintupla che era devastante Vuoi che ancora sono a zero? Vai Mary che ce la fai Oh io, doppi di granata, comba, quanto sto anomalo Ma c'è, ma che cosa ha detto Prima Matteo L'impossibile di Messi o di Alustondo Delusondo Pensavo che era di Alustondo Delusondo Devi diventare campione mondiale Online E gioca a Libra Il Rainbow Six Siege È invitato Ma mi sa che sto giocando con il team O con la Vodafone, non lo so E si gioca in Libra Ma c'è un mariozzo, da quando che c'è un mariozzo Eh, stè, stè, stè Fanaglie E stè, fanaglie Stavo per fare tre di fila Ma abbiamo perso il comando Trova vai a cagare Flo con il gas Oddio che cosa sto combinando In sta partita Quanto sono scarsi questi Cioè c'è nel livello Il livello di intelligenza E di movibilità di Marino Per dirti no Ma fa colpa E se non sai che movimento C'ha marino No, no, no Ma sto scherzando Oh mio Dio Cos'è che c'è fatto? Bombardamento Azon In corso Minchia 25 9 Indettimece a squadre Per dirti no Quanto sono anomalo Come i lì Sempre lì Attivo che devo andare al poligono Per vedere il mio nuovo FG oro Mando un messaggio Bambà Freaks Ciao